Maria, miele di grazia, il Signore è con te. Sei benedetta fra le donne, benedetto è frutto del coseno Gesù. Santa Maria, Madre di Dio, prega per noi peccatori, adesso è l'ora della nostra morte. Gloria al Padre, al Figlio e allo Spirito Santo, come era nel principio e sempre, nei secoli dei secoli. Come peregrini possiamo cominciare il nostro cammino, la nostra processione. Con un canto che posso. La vita volò a noi, vieni Maria col giù, cammineremo insieme a te, verso la libertà. Vieni, oh Madre, in mezzo a noi, vieni Maria qua giù, cammineremo insieme a te, verso la libertà. Santa Maria, Madre di Dio, prega per noi peccatori, adesso è l'ora della nostra morte. Libertà, il Dio lontano è qui, dentro a noi, voce e silenzio annuncia di novità. La vita volò a noi, vieni Maria qua giù, cammineremo insieme a te, verso la libertà. La vita volò a noi, vieni Maria qua giù, cammineremo insieme a te, verso la libertà. La vita volò a noi, vieni Maria qua giù, cammineremo insieme a te, verso la libertà. La vita volò a noi, vieni Maria qua giù, cammineremo insieme a te. La vita volò a noi, vieni Maria qua giù, cammineremo insieme a te. Grazie a tutti. Grazie a tutti. Grazie a tutti.